le avventure di pinocchio di carlo colloti letto da libri in pillole capitolo 25 pinocchio promette alla fata di essere buono e di studiare perché stufo di fare il burattino e vuole diventare un bravo ragazzo in sulle prime la buona donnina cominciò col dire che lei non era la piccola fata dai capelli turchini ma poi vedendosi ormai scoperta e non volendo mandare più in lungo la commedia finì per farsi riconoscere e disse a pinocchio birba ad un burattino come mai ti sei accorto che ero io gli è il gran bene che vi voglio quello che me l'ha detto ti ricordi eh mi lasciasti bambina e ora mi ritrovi donna tanto donna che potrei quasi farti da mamma e io lo caro di molto perché così invece di sorellina vi chiamerò la mia mamma gli è tanto tempo che mi struggo di avere una mamma come tutti gli altri ragazzi ma come avete fatto a crescere così presto è un segreto insegnatemelo vorrei crescere un poco anch'io non lo vedete sono sempre rimasto alto come un soldo di cacio ma tu non puoi crescere replicò la fata perché perché i burattini non crescono mai nascono burattini vivono burattini e muoiono burattini sono stufo di far sempre il burattino gridò pinocchio dandosi uno scappellotto sarebbe ora che diventassi anch'io un uomo e lo diventerai se saprai meritartelo davvero e che posso fare per meritarmelo una cosa facilissima avvezzarti a essere un ragazzino per bene o che forse non lo sono tutt'altro i ragazzi per bene sono ubbidienti e tu invece e io non ubbidisco mai i ragazzi per bene prendono amore allo studio e al lavoro e tu e io invece faccio il bighellone il vagabondo tutto l'anno i ragazzi per bene dicono sempre la verità e io sempre bugie i ragazzi per bene vanno volentieri alla scuola e a me la scuola mi fa venire dolori di corpo ma da oggi in poi voglio mutar vita me lo prometti lo prometto voglio diventare un ragazzino per bene e voglio essere la consolazione del mio babbo dove sarà il mio povero babbo a quest'ora non lo so avrò mai la fortuna di poterlo rivedere abbracciare credo di sì anzi ne sono sicura a questa risposta fu tale e tanta la contentezza di pinocchio che prese le mani alla fata e cominciò a baciargliele con tanta foga che pareva quasi fuori di sé poi alzando il viso e guardandola amorosamente le domandò dimmi mammina dunque non è vero che tu sia morta per di no rispose sorridendo la fata se tu sapessi che dolore che serratura alla gola che provai quando lessi qui giace lo so ed è per questo che ti ho perdonato la sincerità del tuo dolore mi fece conoscere che avevi il cuore buono e dai ragazzi buoni di cuore anche se sono un po monelli avvezzati male c'è sempre da sperare qualcosa ossia c'è sempre da sperare che rientrino sulla vera strada ecco perché sono venuta a cercarti fin qui io sarò la tua mamma oh che bella cosa gridò pinocchio saltando dall'allegrezza tu mi ubbidirai e farai sempre quello che ti dirò io volentieri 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 fino da domani soggiunse la fata tu comincerai con l'andare a scuola pinocchio diventò subito un po meno allegro poi sceglierai a tuo piacere un'arte o un mestiere pinocchio diventò serio che cosa brontoli fra i denti domandò la fata con accento risentito dicevo mugolò il burattino a mezza voce che oramai per andare a scuola mi pare un po tardi no signore tieni a mente che per istruirsi e per imparare non è mai tardi ma io non voglio fare né arti né mestieri perché perché a lavorare mi par fatica ragazzo mio disse la fata quelli che dicono così finiscono quasi sempre o in carcere o all'ospedale l'uomo per tua regola nasca ricco o povero è obbligato in questo mondo a far qualcosa a occuparsi a lavorare guai a lasciarsi prendere dall'ozio l'ozio è una bruttissima malattia e bisogna guarirla subito fin da bambini se no quando siamo grandi non si guarisce più queste parole toccarono l'animo di pinocchio il quale rialzando vivacemente la testa disse alla fata io io studierò io lavorerò io farò tutto quello che mi dirai perché insomma la vita del burattino mi è venuta a noia e voglio diventare un ragazzo a tutti i costi me l'hai promesso non è vero te l'ho promesso e ora dipende da te